Buongiorno ragazzi e ragazze, siamo qua per continuare con il montaggio della nostra scheda del circuito stampato che avevo acquistato, avevate visto, ancora libera dai componenti dal video precedente. Ho cominciato a montare gli zoccolini e gli integrati più grossi, adesso sto procedendo col montaggio degli integrati piccoli. Mi sono procurato una manciata di zoccolini, anche se me ne manca qualcuno ancora che dovrò ordinare per completare il lavoro, non ce n'ho a sufficienza. Comunque, come vedete, ho già montato una CIA, l'altra sarà un po' più complicato perché devo dissaldarla, ecco. Poi devo dissaldare sto zoccolo perché è molto robusto e volevo utilizzarlo qua per il microprocessore, quindi qua diciamo che adesso continuo a montare i componenti più piccoli. Avete visto che ho montato anche il Big 2 con uno zoccolo molto grosso che dissipa anche un po'. Adesso ad esempio potremmo montare, qua c'è un 40-66 in questa posizione. Mettiamo prima lo zoccolino a 14 pin. Ecco, come vedete io di solito comincio col puntare, scusate che sei un po', ecco, un po' di stagno. Diciamo che è abbastanza semplice il montaggio perché essendo il circuito stampato nuovo proprio di zecca, quindi non c'è bisogno neanche, ho visto, di utilizzare pasta salda o così, ecco. Diciamo che di solito punto, tengo col dito sotto e punto i due estremi dell'integrato in modo che sta su, dopodiché posso procedere con la saldatura. Sì, montando diciamo i componenti, ho visto che comunque il circuito stampato è moderno e di ottima fattura, perché il montaggio è veramente molto agevole. Ecco, una volta importante tenere punta la punta, dopodiché con il tronchesino procedo a rifilare o rasare, come si dice, in modo da portarli alla pari i pin dello zoccolino. Potrebbe anche non fare, però io preferisco farlo bene, ecco. Quindi risulta poi più pulito il lavoro. Dopodiché c'è la possibilità di vedete di, come dicevo, scusate l'interruzione, me l'ho dimenticato, con un cotton fioc, uno spazzolino, dare una pulita con un po' di alcol o solventi anche per le unghie, cose così. L'ideale sarebbe l'alcol isopropilico, comunque diciamo basta appena appena per togliere un po' dei residui dello stagno, ecco. Come vedete, ecco il zoccolino saldato. A questo punto, in questo caso dalla vecchia scheda, possiamo togliere l'integrato. Chiaramente quell'altro dovrò dissaldarlo. Qualcosa anche di nuovo si può anche inserire, ecco, questo qui
4066. Possiamo montarlo tranquillamente il primo. Ecco, come qua ad esempio sono un po' da sistemare i pin, però ecco fatto, entra abbastanza agevolmente. Ecco, piano piano adesso completerò con gli integrati più piccoli, dopodiché dovrò passare a dissaldare ovviamente quarzo, dissalderò i condensatori, li provo se sono ancora buoni, i vari elettrolitici, e pian piano, come vedete, la scheda sta cominciando a prendere forma. Ok, alla prossima.